L'Abruzzo è una terra fatta di montagne, ma anche di mare, spiagge, colli, borghe, rocche, fiumi. È veramente una regione unica in cui il mare incontra la montagna, tutto a meno di un'ora di macchina. Dalla cima del Gran Sasso si vede il mare. Incredibile. Oggi voglio farvi vivere un'esperienza che noi di Dolciavei abbiamo la fortuna di vivere ogni anno, a giugno sulle colline teatine. Campi perfettamente arati, viali di pianti di amarene, ciliegie, fichi, vite, la vite del Montepulciano DOC d'Abruzzo, famoso in tutto il mondo, delle opere d'arte di contadini che amano la propria terra, come l'amiamo noi che ogni anno raccogliamo i preziosi frutti. Le amarene, ingrediente fondamentale per il nostro liquore, la ratafia. Oggi vi portiamo con noi, seguiteci tra queste magnifiche e fertili colline. La nostra ratafia di amarene è un liquore fatto con i frutti, un delicato e dolce fine pasto che parte dalla raccolta delle amarene che facciamo con il signor Antonio, che cura il suo terreno con amore da sempre. E lui ci guida nella raccolta ogni anno tra le sue piante che producono nel mese di giugno i frutti. Stare accanto a lui riempie di insegnamenti. Antonio ama la sua campagna più di ogni altra cosa, accarezza le sue piante, dedica loro attenzioni quotidiane e nella raccolta ci guida con la sua esperienza. È un fiume pieno di aneddoti, esperienze e cultura contadina, fatta di amore, sacrifici, annate eccellenti e talvolta magri raccolti, perché la simbiosi con la natura è anche questo. Oggi con lui scopriremo i segreti della nostra ratafia. Ma invece questo cestino che ci hai appoggiato, che ti permette di lavorare comodo, no? Questi qua sono cestini che noi usiamo da 30 anni per l'uva, per raccogliere l'uva da vino, quindi che sono semplici. Quindi te lo sganci in un attimo. Sì, sganci, dopo 2-3 kg sganci e metto nei... E ti affatica anche un po' di meno e soprattutto lavori comodo, sì, perché riesci a non far cadere. Dopo non cadono per terra, perché queste se no se cominciano a cadere non raccogli niente. Quindi non toccano neanche per terra, le accarezzi piano piano. Sì, ma se cadono non li puoi raccogliere, qualcuno che mo vedrai nelle piante già raccolte, se c'è per terra, non è che gli possiamo fare qualcosa. Per Antonio la sua campagna è la sua vita. La sua raccolta è fatta di carezze per staccare solo i frutti e non i piccioli. Per questo l'abbiamo scelto per fornirci le amarene, ingrediente fondamentale per il nostro liquore, perché è la nostra stessa passione. In ogni sua parola, in ogni gesto si percepisce l'amore per le sue piante, che cura e protegge come fossero esseri viventi, e per questo inventa sempre soluzioni per non danneggiarle, come ad esempio il divieto nel suo campo di usare la scala da appoggiare alla pianta, perché la scala potrebbe rovinarla. Per evitare l'impatto con le scale cerchiamo di usare banchetti da me costruiti proprio per lavorare senza schiacciare i prodotti, che con la scala potrebbe un po' qualcosa schiacciarsi. Sì. E poi si fa una ginnastica insolita. Generalmente un pasticcere ha le mani in giù, un liquorista ha le mani giù, invece qui le mani stanno in su, le braccia stanno in su. È un allenamento per la cervicale e anche per tutto il corpo. Allora, eccolo qua, vedi? Le accarezzo leggermente in mezzo alle dita. Di fatto non uso neanche i guanti per fare queste cose, perché con i guanti è più tanto il prodotto. Quindi praticamente se il grado di maturazione è giusto, come giusto, oggi, vedi com'è. tu l'accarezzi e viene da sola. Viene da solo, sì, perché è più lento prendere senza picciolo, perché il picciolo è molto duro, se lo dovresti prendere col picciolo. Difatti nelle mani qualcuno, ecco, vedi, accarezzato così, questo qua, e si raccoglie così. Se sai raccogliere non ne schiacci neanche uno. Ieri c'avevo un operaio che me lo schiacciava un po', l'ho richiamato un paio di volte. no, non bisogna fare danni. Esatto, allora con questo se sai fare, vedi, poi non ne schiacci neanche uno, come sta facendo lei. Come le sta raccorrendo Mariano? Hai visto se le sta raccogliendo bene o no? Ho visto subito che lui... Sono abbastanza delicati. Persone di una certa età sono subito... Beh, diciamo che è esperto, esperto, insomma. Sì. Non è un ragazzo al primo raccolto. Sì, non è uno che... Ma guarda la perfezione. Quest'anno tutto lo stesso colore, cioè un po' più nere quando sali con la scala da sopra, certo. Un po' più nere, però con questo colore qua va. E non ce n'è una verde, cioè nell'annata
È la migliore annata che mi ricordo da 50 anni, anche per le Addirittura? ciliegie, perché non ha piovuto mai, non avendo piovuto, la frutta è sana, quando cresce senza acqua, non ce n'è una marcia, non ce n'è una spaccata per le ciliegie. Quindi, il prodotto... Quindi al massimo è semplicemente tardato di una settimana il raccolto Sì, rispetto al è tardato solito. di una settimana, difatti ci sono ancora le ciliegie che da noi nei primi di giugno finisce. E di fatto ogni volta io ho detto sempre che non ci sta perché erano finite al 15 giugno. Quest'anno c'è le piante che stanno, guarda, le ciliegie fino a 15 giorni di ritardo. Qua una settimana perché dopo nell'ultima settimana col caldo forte. Invece Antonio, il segreto per raccoglierle al punto giusto per la ratafia, secondo noi, no, che le facciamo la ratafia da tanti anni, è prenderla magari quel paio di giorni prima rispetto a uno se la deve usare per la con la marmellata, marmellata, no? certo, perciò di fatto il primo che raccolgo è per lei. E infatti quando pensiamo sempre al raccolto uno certe volte non si ricorda, no, della sapienza dell'artigiano e di chi conosce magari la pianta, che sa che addirittura quel paio di giorni prima cambiano. Perché... Sì, cambia, questo ogni giorno cambia, questo fra 2 giorni, oggi è venerdì, per domenica sono tutti neri, diciamo sono più neri quasi tutti quanti, prendono tutto questo colore qua. Perfetto, e quindi tu del tuo piccolo raccolto quindi ci dai per fortuna questo bene prezioso che per noi è io fondamentale. queste piante una volta qua erano tutti vigneti, come vedi intorno quella è la zona dei vigneti, vedi, a destra vigneti, Sì. a sinistra vigneti, anche Qua in olivo. via vigneti. Io 10 anni, nel 2010 quando sono andato in pensione, come non ne avevo tanto, ho deciso che questi vigneti non ci volevo lavorare più. E per divertirmi così ho piantato queste piante di amarene e di ciliegie. Ciliegio è anche noto perché è da 60 anni, però le amarene qua 1300 abitanti non ce l'ha nessuno. C'è qualche piantina per fare 5 kg per lui. E poi il nostro incontro è stato fantastico perché diciamo che finalmente tu hai trovato chi Sì. te le apprezza e te le valorizza, no? Sì. Invece che regalarle magari all'industria che ci fa le No, marmellate. l'industria di marmellate qua non vale, non recuperi, se lo prendono non recuperi neanche le spese per tenerle trattarle così. e raccogliere. Quindi io più che altro, oltre a accontento gli amici, ho un centinaio di amici che mi viene a aiutare a raccogliere i ciliegi, che mi viene a aiutare a raccogliere le amarene. Non viene un prodotto Perfetto. perfetto, sì, sì. no, la pesca viene col buco, viene quello, però magari marcisce le mele, e marcisce gli togli, ci sta il verme in mezzo, perché non gli dai il veleno all'inizio, no? Quindi alla fine il vermetto si ficca. Però per noi, per me va bene così, perché io se metà li butto, Perché metà... capisci il valore, Esatto. è il massimo quello. Possiamo dire la campagna è la tua passione perché ne sai troppo. Prima siamo passati avanti altre piante, mi hai raccontato altre cose. Eh È sì, un po' la perché tua io sono passione, nato in no? campagna, anche se per 40 anni ho lavorato alla Fiat, quindi ho fatto il metalmeccanico. La mia passione non l'ho mai abbandonata. Dopo trovandomi in pensione, avendo più tempo, ci passo il tempo, diciamo parte del tempo libero, perché io non amo andare al bar, parecchi amano andare a giocare a carte. E a questo far- invece è il tuo ritrovo, il tuo relax, Sì, il sì, tuo sì, sì. tutto. Ma normalmente adesso è un po' stressante nel periodo di raccolta che gli devi stare dietro, devo andare il giorno Certo, indietro. poi c'è bisogno anche di qualcuno che ti aiuta, E di perché fatto insomma le piante... Sono tanti amici, ieri eravamo in 9-10. Vediamo Mariano se sta facendo l'operaio di Ottimo raccolta, raccolto. bravo. Io con poco tempo qualcosa ho raccolto, devo fare anche. Allora, se uno è ho raccolto Raccolto più lui, Se uno è diligente riesce in tutti i lavori. Sì. E poi questo è un lavoro che mi appassiona perché capisco bene come si trasforma e come deve essere colta al punto giusto e come bisogna, come dici tu, accarezzarle per non schiacciarle. No, sì, esatto, sì. Se no il succo va a inficiare un po' il prodotto. Allora, Sono del grado di maturazione giusto che ci serve, no? Che mi sembra la giornata giusta, una giornata calda ma non troppo, sicuramente non piovosa, le amarene sono al punto giusto. allora, le amarene sono bellissime, mature al punto giusto. È un sogno da bambino perché questo è noi facciamo, ho un'attività da 45 anni e il pregio di questa attività è fare i prodotti naturali. Qui stiamo veramente nella natura e questo è un sogno per tutti i produttori. È un po', diciamo, esce fuori dai laboratori, no? Quindi esce fuori dal tran tran quotidiano, però la natura ti paga sempre e nel sapore che non stufa mai, perché se usi prodotti naturali
alla fine il prodotto esce fuori in modo naturale, e sia perché è bello da eseguire, cioè diventa veramente, ti senti un creatore del prodotto dall'inizio alla fine, e non è un gioco per tutti, perché devi essere appassionato, lo devi sentire, e qui il prodotto lo senti veramente, lo senti, l'immagine già come si trasforma, è tutto diverso, tutto molto diverso. La cosa bella è che l'incontro tra due territori, la parte dell'Abruzzo costiero, no? E la parte nostra aquilana, che si incontrano in questo liquore, dove appunto la parte chietina ci regala i frutti e noi invece lo trasformiamo in questa lunga infusione poi in questo fantastico rosolio che è la ratafia, e che però non è pronta domani, no? Perché questo è solo il primo passaggio di un percorso di infusione e poi magari finisce tra 6-7 mesi. Noi infatti lasciamo le amarene proprio a sfruttare per tantissimo tempo, e poi questo tipo di prodotto che poi viene tolto dal liquore diventa un prodotto di pregio, perché si può usare in tanti altri modi, cioè non è un prodotto di scarto, diventa un prodotto che ha la stessa gradazione del liquore, lo stesso sapore, e si può mangiare, si può usare poi nei dolci, si può usare in tante altre, perché non è uno scarto, è un prodotto trattato bene, usato bene, che dà al liquore tutto quello che deve dare, e poi uno lo può rilavorare in altri modi, insomma. Però è proprio un trionfo di natura. Come diceva Antonio, quest'anno è stata veramente un'annata eccezionale, un po' come per i vini. Penso e spero che sarà una ratafia superiore a quella degli altri anni, perché poi le piccole variazioni la natura ce le dà, e quindi nel prodotto le ritrovi. La campagna è faticosa, si sta sotto il sole tutto il giorno per la raccolta e si è sempre condizionati alle condizioni meteorologiche. Fortunatamente però la campagna ci regala anche dei momenti di relax, che sono unici e gustosi. Una volta raccolte, le amarene vengono sistemate in cassettine di legno piccole e molto basse, per preservare i frutti da un possibile schiacciamento dovuto dal peso, e vanno ben distribuite all'interno di questa cassettina così da rimanere perfette. E poi si riparte per tornare all'Aquila, nel nostro laboratorio, dove andiamo a completare il processo in giornata, così da mettere in infusione le amarene il giorno stesso del raccolto e non permettere ai frutti di continuare la maturazione. In laboratorio le amarene vengono scelte, si va a rimuovere il fogliame, i piccioli e tutte le naturali impurità che si trovano nel raccolto. È un lavoro di squadra, ci vuole attenzione e meticolosità e tanta passione. Fortunatamente noi di Dolciaveia di passione ne abbiamo tanta, e tutti i nostri ragazzi amano la perfezione del prodotto, perché ognuno di noi la sente una parte di sé. Una volta selezionati i frutti verranno riposti in dei silos chiusi e al buio, dove inizierà una lenta infusione. Per lenta noi di Dolciaveia intendiamo almeno 6 mesi. Inizieremo quindi a bere la ratafia di quest'annata verso la fine dell'anno. Vedendo il video avrete capito perché le nostre bottiglie di ratafia sono numerate, perché la materia prima è limitata dal raccolto dell'anno e non utilizziamo sciroppi pronti che invece sono sempre disponibili. Crediamo che queste nostre scelte facciano la differenza, soprattutto se i consumatori continueranno la ricerca e la scelta di prodotti di eccellenza, che è il miglior modo per preservare le produzioni tipiche di cui la nostra Italia è piena.